Hi, everybody. Ho conosciuto i giovani del movimento di Focolari quando avevo quasi 17 anni. I met the young people of the Focolari movement when I was almost 17. Mi ero appena iscritto alla facoltà di filosofia di una università di Madrid in Spagna. I had just enrolled in the Faculty of Philosophy at the University of Madrid in Spain. Erano gli ultimi anni della dittatura del generale Franco e io, come tanti altri, sognavo una società diversa. Those were the last years of the dictatorship of General Franco, and I, like many others, dreamt of a different kind of society. Ero un ragazzo di formazione cattolica che viveva un intenso processo di ricerca interiore. I was a teenager who had had a Catholic education and was in the midst of an intense process of inner searching. Questa situazione mi ha reso sempre più timido e introverso. This situation made me more and more shy and introverted. Se guardo ora quegli anni, vedo un ragazzo che persegue l'immagine che si era costruito di se stesso. Looking back at those years, I see a guy who was pursuing an image of himself that he had built up. Un ragazzo con un tocco di ingenuità e tristezza, un idealista che faceva preoccupare ai suoi genitori grandi laboratori. A guy who was a little bit naive and sad, an idealist whose parents were worried about him since they themselves were great workers. Durante la mia adolescenza e infanzia, i miei gestivano una macelleria e una pasticceria. During my childhood and adolescence, my parents ran a butcher shop and a bakery. Io, nel tempo libero dallo studio, aiutavo mio padre nella macelleria. Ma quando uscivo per fare qualche commissione, mi vergognavo di portare quel tipico grembiule del macellaio, di colore verde oscuro con strisce nere. When I wasn't studying, I helped my father in the butcher shop. But when I went out to run some errands for him, I was ashamed to wear the typical butcher's apron, which was dark green with black stripes. Questo mi tormentava. Certamente in queste condizioni non avrei cambiato il mondo. This fact really bothered me. Certainly, in that state, I was not going to change the world. L'impatto con questi giovani che vivevano per l'unità è stato travolgente. The impact on meeting these young people who were living for unity was overwhelming. Li ho incontrati in un meeting annuale del movimento dei Focolari. I met them at an annual meeting of the Focolari movement. Dal loro viso traspariva gioia e libertà. Ecco ciò che a me mancava, la libertà vera. Joy and freedom shone on their faces. That was what I was missing, true freedom. Dopo due giorni volevo scappare. Non riuscivo infatti a trovare in me quella gioia e quella libertà che vedevo nei volti di quei giovani che mi colpivano nel vivo anche per il modo in cui si presentavano. Portavano i capelli lunghi e suonavano la chitarra elettrica, due cose che a me piacevano molto. After 2 days, I wanted to run away. I could not find in myself the joy and freedom that I saw on the faces of those young people. I was very impressed by their appearance as they had long hair and played electric guitars, two things that I really liked. Mi trovavo di fronte a un barco. O lo attraversavo o tornavo indietro per sempre. It was as though there was a bridge in front of me. Either I went across it or I had to go back forever. Insomma, ero immerso in una profonda crisi dalla quale non sapevo come uscirne. In a word, I was immersed in a deep crisis that I did not know how to get out of. Qualcuno ha cercato di darmi coraggio, accentuando ancora di più la crisi. Sei sulla buona strada, mi confidò. Someone tried to encourage me, but only made matters worse by saying, "You're on the right path." Tra i giovani presenti al convegno, c'era un paralitico che si muoveva su una sedia a rotelle. Among the young people who were at that gathering, there was a boy who was paralyzed and in a wheelchair. Accompagnarlo per salire o scendere dall'autobus durante i traslochi voleva dire arrivare sempre in ritardo ai vari appuntamenti.
helping him onto the bus or off the bus when we traveled from one place to another meant always arriving late for whatever we were doing. Mi aggrappai a quella sedia a rotelle come un naufrago a un pezzo di legno in mezzo all'oceano. I clung to that wheelchair like a drowning man clings to a log in the midst of the ocean. Tanto che nessuno riusciva ad anticiparmi nell'accompagnare José Antonio, così si chiamava il mio salvatore. So much so that no one else could get there first to help José Antonio. He was my savior, so to speak. Sono bastati pochi viaggi. La prima notte dopo questo mio nuovo ruolo, non sono riuscito a dormire. Avevo una gioia dentro di me mai sperimentata prima che mi faceva bollire il sangue. A few trips were enough. The first night after taking on my new role, I could not sleep at all. I was so happy, with a happiness I had never experienced before, that made me feel exhilarated. Poco dopo è venuta la comprensione. Era l'amore il segreto di questi giovani. A little while later, I understood. These young people's secret was love. Quella gente non aveva niente di speciale, semplicemente amava il prossimo. Un universo si è aperto davanti a me. There was nothing special about them. They simply loved their neighbors, and the whole new universe opened up before me. Al ritorno da quel raduno con un amico dello stesso paese, quello che mi aveva invitato a parteciparne, abbiamo chiesto al chofer dell'autobus che ci lasciasse in un bivio dell'autostrada a 15 chilometri di casa in mezzo alla campagna. Going back home from that meeting with a friend from my same town, the one who had invited me to go, we asked the bus driver to leave us at an exit on the highway about 15 kilometers from home, in the middle of the countryside. Il sole era calato da un bel po', ma non volevamo che quell'esperienza terminasse. The sun had already set, but we did not want that experience to end. Eravamo letteralmente fuori di senno. Non sono poca cosa 15 chilometri in piena notte. Alla fine, dopo qualche ora, già in una zona abitata, abbiamo trovato una cabina telefonica e ho chiesto a mio padre di venirci a prendere. Non sono stato mai un eroe. We were literally out of our minds. 15 kilometers is no small distance in the middle of the night. In the end, after a few hours, we reached a village and found a telephone box, and I asked my dad to come and fetch us. I have never been a hero. Il giorno dopo sono tornato al lavoro nella macelleria. The next day, I went back to work in the butcher's shop. Quando mio padre mi ha mandato a fare una delle solite commissioni, per la prima volta non mi sono tolto il grembiule. When my dad sent me on one of the usual errands, for the first time, I did not take the apron off. Camminavo per le strade del paese col mio grembiule da macellaio come se fosse il mio abito di festa. Ero libero. I went through the town wearing my butcher's apron as if it were a suit for a party. I was free. La filosofia ha continuato ad essere importante nella mia vita, ma non più come prima. Philosophy was still important in my life, but not in the same way as before. Capivo che le idee non mi avrebbero dato la libertà. I understood that ideas would never give me freedom. Questa l'avevo trovato in una persona che credevo di conoscere, ma che non avevo mai minimamente sfiorato, nonostante mi fosse stata sempre vicina, suonando con le nocche alla porta della mia anima. I had found freedom in a person, someone whom I thought I knew, but who I had never even come close to, despite the fact that he was always nearby, knocking on the door of my soul. Quella persona era Gesù di Nazareth. That person was Jesus of Nazareth. Ho capito che lui era l'uomo mondo, che con lui in mezzo a noi avremmo potuto davvero cambiare le cose e cambiare noi stessi. I understood that he was the global person, that with him in our midst, we would truly be able to change things and change ourselves. Dopo tanti anni di impegno nel seguirlo, cosa sono adesso?
After many years of commitment to following him, what am I now? In qualche modo continuo ad essere quel ragazzo un po' ingenuo e un po' introverso alla ricerca della libertà. In some ways, I continue to be that young guy who is a bit naive and a bit introverted looking for freedom. Anche un po' triste? Even a little sad? Solo quando perdo di vista l'amore, ma so che posso sempre ricominciare. Only when I lose sight of love, but I know that I can always start again. Ecco cosa mi hanno insegnato I giovani del movimento dei Focolari. That is what the young people of the Focolari movement taught me. Ecco perché dico sempre che io nel fondo sono sempre solo un gen, un giovane che vive per l'unità. That is why I always say that deep within, I am always and only a gen, a young person who lives for unity. Thank you.